Attenti a sto qui a zappetta e l'ora di Yuga, ma Massimo Mercuri. è mercoledì, se mi guardi a finale, giochiamo per la terza piazza di Sapientoni. Ah, Cidelon. Giochiamo. Salute a tutti, felice di ritrovare insieme ai Sapientoni Zitelloni, Semi Mercuri. E stasera, che è una partita assai importante, si sta da giocare stasera, la terza piazza di Saliustra, che si compie da qui una settimana. Sapientoni Zitelloni, passa a terza piazza, e una ritrovare il collegio di Baleone, Puletti Sciaccamanà, Lea Rodriguez, Dumeni Gubellini, Dumeni Biancucci. Salute. Tutto va bene? E te la porta a Pola su un'epoca di soldi a vostro collegio, stasera. Ma ci la vince. Avete la pressione o mica? Un poco. Appenuccia, eh? No, siamo qui giusto per giocare. E te la gioca stasera, passa a terza piazza contro il collegio di Calvi, Puletti Sciaccamanà, Anna Livia Albertini, Lisandro Dal DS, Gian Michele Andreani, salute. Ciao. Sempre di Calvi. Sì. Giocate stasera per la terza piazza. Bon, avete già portato un'epoca di soldi, eh? Perché siete giunti sino a mezza finale, dunque avete portato un'epoca di soldi al vostro collegio e poi là si stasera anche a terza piazza, perché mica. Siete pronti? Yeah. Bon, abbiamo il tempo di salutare me Sapientone a me, Patrizia Catacega, salute. Salute. Deve essere stretto l'affare d'après ça, mais stasera. Normalmente sì, perché, bon, a pulemo di stasera, l'abbiamo visto, tra tutte queste settimane, e questi colleghi che hanno giocato con noi, sottercani. Si giovanotti sottercani. Proprio. Siete pronti? Allora giochiamo a raffica. Giochiamo a raffica. Bon, sapete, sono già pronti e mani non tu funzo. Bon, allora, aspettate la domanda. Pitiete, il primo che pitié è che risponde. Rispondete per pigliate 20 punti a sapete. Cominciamo. In che città si trova un museo regionale d'antropologia di Corsica? Calvi. Riacho. No, Corti. Antropologia, un museo di Corsica. Museo di Corsica. E a parte da poi il 97. 1997. Bon, ça va. Dirà prima, allez, facciamo così. Un'altra. Chi personaggio di Yu-Yu-Ku Mario Bros è un dinosauro verde? Bowser. Bowser? No, Bowser è di un mostro. Dinosaure, c'est Yoshi. C'est Yoshi. Et voilà. C'est moi qui joue tout le temps. Donc, un partout pour la mauvaise réponse. Allez. Ci ripigliamo ora. Chi fiume a uso madrale in Calacuccia? Gol. Ugolo. Risposta buona. Madrale che l'hanno costruito in 1968. Uno struolo emblematico, conosciamo di una canzone Io Anteramuro che cantata da Veli. Vedi, magnifica canzone. Chi personaggio di Molière è conosciuto per la birbanteria, le fourberie? Scapin. Tocca a lei di rispondere. De Scapin. De Scapin, risposta buona. Vabbè. Scapin, un personaggio ispirato da commedia dell'arte. Allora, piato vostro tempo, ma mica troppo. L'ultima domanda di Sarafica. In l'Odissea di Omere, chi eroe mitico si sarebbe ambientato in Bonifacio? Quel vero Ulysse. Ulisse. Risposta buona. Ulisse, chi sarebbe stato accolto dai lestrigoni, si giganti che lampavano bedre dai sciappali di Bonifacio. Dunque, la corsa a rotta con i lestrigoni, Ulisse.
20 punti per Uguleggio di Baleone, 40 punti per Calvi, 7 in testa, o tocca ma in testa, bravi. Giochiamo a Varia Via. Giochiamo a Varia Via. Bon, come uscite a Varia Via? Una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda a Patrizia, vi faccio 3 proposte, riflettete bene, rispondete bene, così pigliate 20 punti. Ma se vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Attenti. E ora cominciamo con le Giuli Baleone. Passa la prima domanda. Che animale fu reintrodotto in Corsica a partire di 1985 tra o gervo, a mouvra o l'alpana. un animal réintroduit en Corse en 85? Non, Gervo, a il était réintroduit il y a peu. l'alpana. Amour. Le cerf, le mouflon ou le balbuzard? Moi, je vous dis, c'est le cerf. In l'85. Le cerf. Bon, Allora, Vas-y. allora, Alors, chi mi Dis-le. dite? Ucero. Uccello. E ta radio ad ascoltare a Uccello, risposta buona. Anche un poco, si senteso a mouvra. O gervo che di raspari donde l'anni 60 a Berbi a Ghi, uso abitado era stato distrutto e arruinato, dunque o gervo è sparito, incaccigliato in u, di sicuro. E poi dopo i sardi, ci hanno portato un'altra popolazione che aveva si trova appena aperto, soprattutto Guaio in piaggia orientale. Allora, avete seguitato o no i corsi di latini? Di latino, no? Yeah. Allora, chi vuole dire parola latina? Quiproquo tra Allora, quiproquo die un pleonasma, un malinteso o una differenza? Malinteso. et il n'y a pas de malentendu. Perché che risposta è buona. Bravi. Anche un ladino conosce. Vabbè. Eh? Tocca a noi, Baleone. In due disegni animati, Bob l'éponge. Chi animale è? Carlo. Carlo, die un polpo, un grancio o una stella marina? Moi, j'étais la marine. Una stella marine. Non, un poupe. Ah non, un... Allora, Allora, Carlo, Poulpe. die un polpo, un grancio o una Oui, c'est stella celui qui habite à marina? côté de chez lui. Oui, mais c'est une étoile de mer, hein. Allora, riflettite e rispondite. Étoile de mer. E a Waccio la risponde. Non, c'est une étoile de mer. stiamo in discussione. Bon, allora, chi mi Moi, dite? je dis l'étoile Ci vuole rispondere. La stella marine. Ah beh, Je suis sûre Non que ce l'ho mica ascolta sempre le A, eh? Oh. T'es No, sûr di un polpo. Voilà, Voilà, Carlo di un polpo. sempre a zezzo, Carlo. O grancio si chiama Mr. Krabs e a stella marina die Patrick. Ah ouais. Patrick l'étoile. E Carlo si chiama Carlo Tentacule. Bella casata. Tocca a noi, allez. Qual è stata di queste 3 battaglie? Nemica, una battaglia di Napoleone I. Tra Allora, tra Iena, Austerlitz o Magenta, ce n'è una nemica di Napoleone I. Iena, Magenta. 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 Che è diventato una colore. Un colore. Magenta, una nemica, una battaglia di Napoleone I. Risposta buona. Ma è una battaglia di Napoleone III, che ha aiutato per l'indipendenza dell'Italia. Bon, Carlo va costato un po' di punti, eh? Gli facciamo 20 punti e regaliamo all'altro, dunque 40 punti, qui di meno. Avete 20 punti, ma sono in testa con 100 punti. Bravi. Accidenti polpi. E a quello che l'ha inventato. Giochiamo a trappola.
È ora di a trappola e se trappole sono preparate dai nostri candidati. Dunque, attenti, che potete pigliare un po' di punti. Allora vi spiego. Sapete, se li rispondono bene, pigliano i 40 punti. Se non rispondono mica, ripigliate i 20 punti. Si riave per voi. Ah bah tiens. Amis polyglottes, bonsoir. Chi parlate come lingue? Parteci o corso o francese? E o ladino. Inglese, Inglese, E o ladino. italiano, spagnolo, italiano. E ladino. un po' latino. Ma latino non la giù mica qui, dunque bon. Par chi ci vuole da a un minimo, 3 traduzioni di parola trappola. 3. In francese di già, no? Piège, Piège, ça fait 1. Non più mica trappola in corso, inteso. In inglese non l'avete mica. Traquenard. Non, mais c'est. No, ma in No, traquenard, francese... è in francese. In francese c'est bon. Le detta, va, tu guardate, Il cercate... piège l'avete. Cercate udaliano, posto chi? Udaliano, si assomiglia a un corso, cercate udaliano. Cercate in italiano. Anna Livia chi perde il suo nome, allez. No. Facci in onda, allez. Allez, in italiano. No, Come si manco può... in italiano. In italiano. Trappola. No. Trappola in italiano. Trappola. Trappola in italiano. Facciano lui, allez. E una terza l'avete. encore sur un piège. Mais Trapoula encore, c'est déjà. Trappola in corso la M, un piège en français la M, trappola in italiano. E Volete manco in inglese. Allora no. Allez. e ravaggio è in inglese. Trap, trick. Trick. Oh, Ah, che l'anglais. dice? Fel, trick, Ne perde uso. trick in tedesco. Trampa in spagnolo. In spagnolo, Armadilla in portoghese. C'è anche una versione polonese. Pulapka. E kapkaba. Kapkaba en In roumain. romano. Je la placerai dans les soirées, celle-là. Pulapka. Con i vostri amici romani. Bon, vi siete ribiliati 20 punti. Tocca a noi. Allora. La vostra trappola. C'è una trappola. Mi piacciono queste trappole qui. Più è grande e meno si vede. Chi è? Chi c'è? Più è grande, più è maior e meno si vede. Une arnaque. Attends. Non, arrête. Una Plus c'est chi? grand, mieux ça place. Mieux ça passe. Ouais, attends, Non. Une arnaque. È una trappola. Plus je suis grand, moins on me voit. Je suis. Une arnaque. Moins on me voit. Une arnaque, une quoi. Moins, aspetta, Laurent, Oui, plus je suis grand, Plus moins... je suis grand et moins Ouais. on me voit. Non, moins on voit. Meno si vede. Oui, moins on voit, oui. Eh non, c'est pas pareil. Hein. Più di è grande e meno si vede. Chi di è? Mais Plus je suis grand et moins on voit. le nuage. Oui, oh. Le nuage. Plus je suis grand, moins on voit. Une arnaque. Une arnaque. Non, alors le nuage. Ah ben. C'est logique. Mais dis-le. Nuage, oui. On y est, oui. Ouais, il y avait de l'idée. Il y avait de l'idée avec le nuage. Parce que plus il est grand, moins on voit. Mais vous auriez pensé au bout du à l'obscurité, vous aviez bon. Ah. C'est au début, la cloche. Bon, je vous ai pas aidé non plus au début, c'est vrai. Je vous ai pas trop aidé au début, Mais bon. Allora, bon, 40 punti quantunque, 120 siete sempre in testa, però On s'est fracassé. questa terza piazza. Ma sapete, potete pigliare un po' di punti avanti giocando a usciapa capo. Usciapa capo, portate il suo nome. Portate il suo nome, Tanto cerchiamo una personalità, un personaggio, certe volte una cosa, un loco, bon, si dipende, Stasera passo usciapa capo, potete pigliare 60 punti a aprire un indizio. Se avete un'idea, fate una proposta, se vi sbagliate mi cacciamo un'onda. Ecco, dunque, osons, come diceva l'altro. Primo indizio, per 60 punti è un cuba drizia. Un
è buono per fare un vogo. So un arboreto sempre verde che tempi va adornava le case e i tavolini con garagudo e anche l'archi per i matrimoni. Allora, Cos'è la vostra proposta? dite pure un per Dite dire qualcosa. nulla. Se avete picchiato di dire qualcosa, dunque dite qualcosa. Urso. Uso ha detto. Ubusso avete detto? No. No. Continuiamo. Un altro indizio per 50 punti. Il frutto di un castagno è la castagna. Il frutto di l'aliva è l'aliva. Per me l'affare non va mica così. Cioè la dire che i miei frutti che si cogliono di novembre o di dicembre non sono così preziati. Qual è capitato? Alecia. Alecia. No. Ma vediamo un altro indizio per 40 punti. Allora, continuiamo con l'indizio 3. A me, state assente invece di parlare. A me, i cristiani mi danno garo che secondo la tradizione hanno prodetto a Cristo quando era perseguitato, invece che a scopa l'ha tradito e per questo che si dice bugiardo come a scopa. Allora, che dite? Beh, dite qualcosa, ci vuoi dire qualcosa? Il a dit chez Ci vuoi dire qualcosa, vi piace? L'aliu. L'alivu. No, ne abbiamo parlato di l'aliva, ma non cerchiamo mica l'alivu. Dunque, l'ultimo indizio per ritrovare su Sciapacapo e Papiglia, 30 punti. So simbolo di fertilità e di belli frutti rossi chiamati vaghi, ne va cenno a tua vita o confittura. Chi so? L'albitru. L'albitru. Avete detto l'albitru e... C'è l'albitru, l'arbusiere, risposta buona. E era ora. E allora l'arbitro che è un arboro particolare, con i aghi rossi o gialli, e soffronde sempre verde, dunque e poi lo può fare a tempo, fronda, fiore e frutto, è un arboro eccezionale, per questo aghi dice noi che porta a divisa, a felicità, invece che a scopa l'ha traito a Gesù, e di traidore, e non fa mica fiori. Infine, faccia i fiori, ma un gran amica. È stata maledetta, ecco. Allora abbiamo tante leggende così nelle nostre piante, i nostri arbori. Avete preso un po' di punti. Basterà o no 90 punti. Non basterà mica per essere alla terza piazza. Il collegio di Calvi è alla terza piazza di sul campionato di Sapientoni, Zidelloni e Tilarici, figlioletti be, una bella somma per il vostro collegio. 500 euro per il vostro collegio. Potete sciacamana quelli che hanno compiuto la terza piazza di Sapientoni, Zidelloni, di Carigrezzi. Ma di tutta maniera ci saranno i regali, allez, figlioletti. Cu Vito, i nostri Zidelloni Sapientoni facendo vincere 500 euro a usoguleggio. A glassa finalista si nanderà in Italia con la compagnia Corsica Ferris. L'altri sono da poter fare un bello spuntino tutti insieme con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bravi. Volete sciacamana due squadre? Oh, quantunque. On peut les applaudir encore un peu plus fort, hein? Finisce la terza piazza di su, campionato. Il collegio di Calvi. Hanno giocato proprio bene, il collegio di Baleone. Voglio ringraziare tutti i siti che hanno giocato. Sinea, c'è adesso una finale la settimana che viene. È una bella finale. Potremmo dire, Patrizia, anche Sottercani, si giocano tutti. Proprio, e auguriamo una bella strada così, sempre in conoscenza di agricoltura, ma di noi, di agricoltura in generale, perché chi sono andati una strada. Fatemi buon uso, che avete pigliato un po' di soldi per il vostro collegio. Venite pure che da qui a una stundetta la ritrovare l'informazione, noi ci ritroveremo da qui a poco. Allez, ciao! Venez là.